Sono notti di insonni e non esiste una cura Non esiste il coraggio se non c'è la paura E questa realtà è come una squadra di rugby Di placca senza pietà, copriamoci i denti Tutto scorre veloce e la tecnica avanza Creatori di un tempo che non è mai abbastanza Abbiamo corso nel sonno più veloce dei sogni Abbiamo perso secondi ma vissuto momenti E non vogliamo le parentesi Ma frasi lunghe in cui perderci Emozioni forti a cui arrendersi Orizzonti bui dove accenderci